sardi lo chiamano Sa corona rubia, la corona rossa, perché questo è il colore che assumono i licheni che lo ricoprono quando vanno in fluorescenza. Questo imponente altipiano di basalto fa parte delle più antiche terre emerse dell'isola e domina le vallate della Marmilla, ricche di acque e di una vegetazione che sembra essere rimasta immutata nei secoli, quasi a custodire ciò che resta delle civiltà nuragiche e prenuragiche che qui espressero la loro cultura. Sa corona rubia identifica oggi anche il Consorzio Turistico della Marmilla e il Museo del Territorio, che promuovono ed ospitano sino al 10 giugno una delle esposizioni paleontologiche più importanti al mondo, Al tempo dei mammut, il tesoro paleontologico della Russia. Questa parte di Sardegna è una parte del territorio che conserva ancora dei paesaggi quasi incontaminati. Questo motivo ci ha spinto in parte a verificare se c'era la possibilità di poter predisporre una mostra che potesse essere messa a confronto con il nostro territorio. Questa mostra è stata individuata con quello che era il tesoro paleontologico della Russia, quindi con i mammut, in quanto anche in Sardegna sono stati ritrovati dei reperti di mammut, per cui l'idea era quella di confrontare come è evoluto il mondo paleontologico in Sardegna con il resto del pianeta. Il mammut è un mammifero estinto che visse dal Pleistocene all'Olocene, da circa 480.000 a 3.500-4.000 anni fa. Appartenente alla famiglia dei proboscidati, pelo e orecchie a parte, per aspetto e dimensioni somigliava agli odierni elefanti. Era caratterizzato da ampie zanne, pelo folto e lungo e una grossa gobba sulla schiena che fungeva da riserva di grasso per poter sopravvivere anche in ambienti particolarmente freddi. La sua scomparsa risale alla fine dell'ultima glaciazione, probabilmente a causa dei mutamenti climatici del tempo e della caccia ad opera dell'uomo, anche se una teoria li vuole estinti in seguito alla diffusione di una malattia infettiva. Questo spiegherebbe la presenza del mammut nano dell'isola di Wrangler nel Mar Artico sino a circa il 1500 a.C. L'isola infatti era troppo lontana dalla terraferma e dopo il Pleistocene non era abitata dagli uomini. La migrazione Asia centrale, Sardegna, è una parte solamente di una migrazione più vasta che ha interessato tutti gli elefanti, a partire dai primi dalla Africa meridionale, ma soprattutto centro-orientale, attraverso l'Asia minore, no, che sono andati poi a stabilirsi in Siberia soprattutto. Tutto ciò si è verificato in centinaia di migliaia di anni. Ecco, si pensa che il mammutus sardo abbia avuto origine proprio dal mammutus trogonteri, che sta qui sulla mia destra, pare bella mostra, che ha un'età di intorno ai 400-500 mila anni. Dal trogonteri sarebbero derivati poi i mammut che conosciuti più diffusamente in Siberia, e da questi ultimi il mammut, la marmore, che è la specie ritrovata in Sardegna. L'arrivo in Sardegna per vie di immigrazione, per ponti filtranti, no, oppure per catene di isole. Ponti filtranti sono collegamenti di terra tra continenti diversi o aree geografiche diverse attraverso degli istmi, delle strisce proprio di terra, mentre le catene di isole non sono altro che un insieme di isole sparse su arcipelaghi la cui comunicazione era stata in qualche modo agevolata dall'abbassamento del livello del mare in concomitanza con le glaciazioni. Organizzata in collaborazione col Paleontological Institute of the Russian Academy of Sciences e con l'International Academy Agency Nauka di Mosca, la mostra ci trasporta nel fantastico mondo dell'evoluzione. Dal Paleozoico, regno di anfibi e rettili pronti a lasciare l'acqua per conquistare la terra, al Mesozoico, abitato dai mastodontici dinosauri, i più grandi animali mai vissuti sul nostro pianeta, come il Tarbosaurus batar. Sino a giungere al Cenozoico, con i pezzi della famosa collezione Sevsk, tra cui 8 scheletri di mammut datati 14.000 anni fa, provenienti dalla Russia centrale.
ultimi esemplari di Mammutus primigenius. E il baby mammut Dima, straordinariamente fossilizzato e conservato per 40.000 anni nei ghiacci siberiani. Per quanto concerne l'isola, si possono ammirare invece alcuni reperti relativi ai mammut in Sardegna, tra cui un esemplare di molare di circa 140.000 anni, rinvenuto a San Giovanni Sinis. Ma nel museo Sa Corona a Rubbia si svolgono anche delle attività collaterali di studio e ricerca. Il laboratorio del DNA nasce da un progetto legato a una parte del museo che noi oggi gestiamo, ovvero cioè la parte che si riguarda l'antropizzazione del territorio. Abbiamo una ricchezza archeologica molto importante e si è voluto andare oltre con la realizzazione di un centro di divulgazione scientifica. Da qui l'idea di realizzare un laboratorio di DNA antico, infatti si chiama proprio Lab, proprio per trovare all'interno dei reperti archeologici del territorio una linea genetica che richiamasse un pochettino le tipicità del DNA della Sardegna. Dietro tutta l'attività di laboratorio ci sono stati dei percorsi di formazione dei biologi pagati dalla Regione Sardegna perché appunto imparassero a fare l'estrazione del DNA antico con un'assistenza molto forte dai più esperti del territorio. Sostanzialmente si vuole fare poi di questa ricerca anche una marca del territorio, cioè vogliamo dare delle informazioni sulla vita, su come si viveva, se si vive nello stesso modo, se la famosa longevità dei sardi è legata a qualche carattere ereditario dei nostri avi nuragici e prenuragici. Quindi all'interno di questo laboratorio si uniranno una parte di divulgazione scientifica pura, dall'altra ci sarà una linea di ricerca proprio legata all'individuazione di eventuali geni tipici o comunque del territorio. Un modo nuovo di intendere la realtà museale, che si pone al centro del territorio anche con la promozione di progetti legati alla formazione e all'impiego di giovani nella salvaguardia e lo sviluppo del loro habitat. Sarà forse per questo che la mostra prevede una serie di laboratori dedicati agli studenti, anche ai più piccini, perché è cosa ormai nota che da piccole curiosità possono nascere grandi passioni.